Vai, 20, accenno sinistro, in destra 5, subito accenno sinistro, lungo chiude al palo poco Lungo chiude al palo poco, 50, destra 3, corta in sinistra 4, in accenno destro, stacca tornante sinistro, sinistra 4, accenno destro, stacca tornante sinistro Per destra sinistra, in destra 4 più, subito sinistra 2 vai, 4 più, subito sinistra 2 vai, 50, destra 2 apre, destra 2 apre 50 sinistri, tornante destro, allargo le visite, in destra 3, subito sinistra 2 vai, 2 vai, 20, sinistra 5 vai, in destra 3 stacca tornante sinistro 20, destra 4, in sinistra 4, all'albero destra 2 secca, sinistra 4, all'albero destra 2 secca 50, sconnessi, destra 4, al vuoto sinistra 3, occhio, occhio sinistra 3 Per accenno sinistro, lungo, chiude al palo poco, allo spiazzo Destra 3 lunga, in sinistra 2 vai, destra 3 lunga, in sinistra 2 vai, 2 vai 50, destra 4, non tagliare, 4 non tagliare, finirei sinistra 3 vai, finirei sinistra 3 vai, in destra 3 In accenno sinistro, in destra 2 apre, in destra 2 apre, per sinistra 2 apre, frena sul bivio, destra 2 sale sconnesso In sinistra 4 lunga, chiude tornante sinistro, allarga le stringila In destra 3 vai, in accenno sinistro, stacca tornante destro, strano Stacca tornante destro, strano In accenno sinistro, 50 Al blu, tornante sinistro Al blu, tornante sinistro 50 Tornante destro Tornante destro Accenno sinistro Accenno sinistro, in tornante sinistro 50, destra 2, esci largo Subito tornante destro 2, esci largo, subito tornante destro In sinistra 2, 2 volte apre, stai destro Stai destro, sinistra 4, per tornante sinistro Per tornante sinistro Per destra 2, chiude molto, subito sinistra 2 Chiude molto, subito sinistra 2 Stacca forte, sinistra 2, corta Stacca forte, sinistra 2, corta 50, destra 2, gira 2, gira Per sinistra 3 vai In accenno 3 vai In accenno destro Stacca destra 2, gira Stacca destra 2, gira In sinistra 4 Per sinistra 3 Per sinistra 3 50 sinistri Destra 5, frena Per destra 3 Subito sinistra 2, corta Per destra 3, subito sinistra 2, corta 20, accenno sinistro Frena in destra 2 Frena in destra 2 Esce largo in posta Destra 2 Accenno sinistro Sinistra 5 diventa 2 5 diventa 2